L'inaugurazione di questo ponte sullo Stret che permette il collegamento fra Revinelago e Tarzo all'interno del Parco dei Laghi è anche un simbolo importante di unione, no? Fra questi due comuni, oltre che di fruizione di questo meraviglioso parco, quindi per noi è una giornata importantissima. Già il parco è molto fruito, cioè abbiamo soprattutto nel fine settimana centinaia di persone che vengono a passeggiare, soprattutto perché trovano un ambiente vergine molto tranquillo. Questo va ad aumentare la fruizione perché i percorsi sono diversificati, più piccoli, più estesi e quindi adatti a tutti, anche alle famiglie. Oggi è una giornata storica, è un evento per i due comuni di Tarzo e di Revinelago. Ci troviamo qui uniti per inaugurare questa passerella, questo ponte che grazie a un grande contributo della Regione Veneto, perché stiamo parlando di 450.000 euro che l'amministrazione regionale di Luca Zaia ha destinato al Parco dei Laghi. Quindi con questo contributo siamo riusciti a completare tutta quella che è la passeggiata attorno ai laghi e siamo riusciti anche a realizzare quello che è il ponte che unisce tra i due laghi i comuni di Tarzo e di Revinelago. Opportunità turistica, stiamo lavorando molto per quanto riguarda la promozione turistica, i risultati li stiamo già ottenendo e li stiamo vedendo su carta perché i dati 2016 e anche 2017 ci confermano più di 17.000 presenze nel comune di Tarzo, questo grazie a un lavoro che sta facendo il comune di promozione territoriale, di abbellimento del paesaggio, di sistemazione dei sentieri, ma anche un gran lavoro, e questo lo voglio sottolineare, degli albergatori, di tutte quelle strutture ricettive che stanno dando molto e stanno offrendo molto al turista che viene a Tarzo. 450.000 euro hanno finanziato integralmente questo intervento, c'è un ponte ma c'è una sistemazione anche di tutto il percorso attorno al lago, e perché la Regione ci crede. Questo progetto fa parte di un progetto più ampio, sono stati finanziati 37 interventi per un valore complessivo di quasi 12 milioni di euro. L'obiettivo è quello di rendere più fruibile ai cittadini e ai turisti, soprattutto ai turisti, il nostro ambiente. Abbiamo delle zone bellissime, quindi vogliamo renderle fruibili, vogliamo attirare i turisti, e lo dico in una provincia che l'anno scorso è cresciuta più della media del Veneto, perché la crescita in provincia di Treviso, i dati ci dicono che è stata, per quanto riguarda le presenze turistiche, del 5,2% rispetto a una media del Veneto in crescita comunque, ma del 3,4%. E io azzardo, penso che in queste zone nei prossimi anni ci sarà una crescita a doppia cifra, quindi la Regione è molto attenta, è molto presente, tutela ambientale e turismo credo che possano contribuire non poco allo sviluppo di questi territori.